Grazie a tutti. e poi l'ha fatto con la neve che meraviglia questa è l'ultima paletta Paolo, Gian Paolo stai niente come eri prima, ha girato di schiena no, perché è bellissima che spettacolo bellissima guarda l'unica nuvola che c'è vabbè anche l'arrivo guarda l'unica nuvola guarda l'unica nuvola lì madonna che spettacolo il leone il corno da cistella non gli basta, non gli basta, vai guarda lì guarda lì guarda lì guarda lì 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 non dittemi le quelle lì che stanno becchie whole belle belle si fattolo vincce Sì!